il mestiere del contadino, il più ex e faticoso del mondo, laurà per più di campà. E quando la terra la comincia a rendere, ecco che arriva il prepotente, il potente di turno, che porta via te. Laurà la terra per più di campà, laurà senza guadagnare god. Laurà, laurà e a doma che laurà. Laura. Barzana è vecchia, età della pietra, e qui Arzenate ha trovato pezzi di ceramica e si lavorava la selce nella preistoria. Già si lavorava, poveretti noi! E il che era chiamò il contadino, quando nelle nostre terre deriaci gli orodi. Orodi, che vuol dire delle montagne. E i galli! Che gli è il marcio di galline. Barzana era piccola, lì a proprio Pisena, tra il Pagus, le Mennis, che comprendeva gli Almenni e la Valle Imagna, e il Pagus Fortunensis, che comprendeva l'isola. E poi arrivano i barbari, gli Unni di Attila, gli Ostrogoti, gli Alani! E noi a lavorare, a zappare e a pagare. Anche quando è arrivato nelle nostre terre Re Alboino con tutti i suoi longobardi. Longobardi, che vuol dire barba lunga. E adesso, Luis Mia de Lè, ascolti la storia di Longobardi. Giorno di feste di banchetto, la nostra storia vi porti il diletto. Vogliate dunque farci la cortesia e farvi trascinare dall'allegria? Qui si narra la storia di un furbo longobardo, palafrenire dalla lunga chioma, dal re Agilulfo e di Teodolinda, che regnava l'Italia fin sotto Roma. Prima di cominciare, è bene dire che i longobardi avevano come usanza di portar lunghi barba e capelli, senza alcuna creanza. Ecco il palafreniere, una sorta di stagliere, bello, giovane, di gran baldanza, ma povero in canna, senza speranza. È innamorato della dolce regina, la guarda, la rimira, da sera a mattina, in cuor suo sa che ella non va conquistata, è onesta, pudica, già maritata. Volete cavalcare, regina bella? Permettete che vi aiuti a salire in sella? Ne
Pure un'occhiata la regina gli offre. E guardate il poveretto come soffre. Teodolinda è sposa virtuosa e fedele, ma non so mai che si innamori di un palafreniere. La voglio, la bramo, il desiderio è forte, troverò il modo, o mi resterà la morte. Per raggiungere quella volta di fragranza di coltri candide della sua bella sposa che lo attende ogni volta sempre desiderosa. Il re è avvolto in un grande mantello. Ne troverò uno uguale da somigliare a quello. In mano tiene una torcia e nell'altra una bacchetta. Batte due volte la porta pian piano senza fretta. E senza dir parola sorride e con baldanza spegne svelto il lume ed entra nella stanza. Ho preso come fare la prossima nottata, mantello, torcia, bacchetta e pure una lavata. È meglio che mi tolga il puzzo di letame, sì, che svela alla regina che sono io l'infame. La notte successiva mantello da sovrano.